Armati di pistola con il volto travisato da passamontagna pronti a tutto, due malviventi avevano fatto irruzione nella sala slot Admiral a Villorba il 15 novembre 2025. Una rapina efferata, avevano fatto inginocchiare i clienti, poi puntato l'arma verso la commessa, gli avevano intimato di consegnargli il denaro in cassa, un bottino di circa 1300 euro, poi la fuga con un'auto rubata poche ore prima, sempre a Villorba. Prima di scappare i due malviventi avevano chiuso le persone presenti all'interno di uno sgabuzzino del locale. I carabinieri della stazione di Villorba sono riusciti a identificare i rapinatori. Si tratta di due pregiudicati di 41 e 48 anni, entrambi residenti a Castelfranco Veneto. Siamo arrivati a loro tramite alcune tecniche investigative, diciamo innovative. Abbiamo preso dei filmati di videosorveglianza e abbiamo fatto delle perizie anche di tipo antropometrico per poter risalire ai soggetti, di cui chiaramente avevamo già un'idea, e poter avere poi la conferma che fossero loro i due autori del reato. I due si trovano già rinchiusi in carcere a Padova per una serie di rapine ammesse a segno in varie province del Veneto e in Lombardia. Il loro modus operandi era consolidato nel mirino anche diversi supermercati. I carabinieri, dopo gli accertamenti, hanno fatto scattare le perquisizioni nelle abitazioni dei due soggetti. In particolare è stato trovato l'abbigliamento che corrisponde, diciamo, a quello che indossavano i due autori della rapina nel corso appunto dell'evento di novembre del 2025. In più è stato trovato un strumento da scasso che serve per aprire alcuni tipi di autovetture, in particolare loro prediligevano un tipo di autovettura, un tipo di utilitaria, e un dispositivo cosiddetto jammer che serve a inibire eventuali microspie, eventuali altri dispositivi elettronici che poi noi utilizziamo di solito per le captazioni investigative. Non solo, è stata anche trovata una pistola scacciacani priva del tappo rosso. I due sono stati raggiunti da un'ordinanza di custodia cautelare in carcere emessa il 23 marzo dalla Procura di Treviso proprio per la rapina avvenuta a Lancenigo. Potrebbero essere responsabili di altri colpi. L'attività svolta a Padova più la nostra fanno capire sicuramente che sono sospettati di essere responsabili, quantomeno autori di più colpi, e stiamo approfondendo per vedere se la loro responsabilità può essere allargata anche ad altri eventi.